Tutti sappiamo che niente e nessuno dovrà risparmiarci il finale. Tuttavia bisogna vivere come se fossimo immortali. Sappiamo che i cavalli e i cani hanno le zampe sulla terra, però non è da scartare che in una notte di Natale si lancino a volare. Sappiamo che in un cantone non rosato aspetta l'ultimatum dell'invidia, però in definitiva sarà il tempo quel che dica dove è dove e chi è chi. Sappiamo che dopo ogni vittoria il nemico ritorna cercando più trionfi e che torneremo ad essere inesorabilmente sconfitti, vale a dire che vinceremo. Sappiamo che l'odio viene pieno di imposture, però che le perderà prima del diluvio o dopo il carnevale. Sappiamo che la fame è nuda da secoli, però anche che i sazi risponderanno per gli affamati. Sappiamo che la malinconia è bagliore e solo questo, però ai malinconici nessuno li priva di ciò che hanno goduto. Sappiamo che i buoni installano catenacci di sicurezza, però la bontà suole fuggire per i tetti. Sappiamo che quelli che decidono, decidono come pazzi o miserabili e che domani o dopo domani qualcuno deciderà che non decidano. Sintetizzando, tutti sappiamo che niente e nessuno dovrà risfarmiarci il finale, però nonostante tutto bisogna vivere come se fossimo immortali.